Be shab migam pisham be mune, be bad migam ta sob be khune, be khune az diare yari, cera miri tanha mi zari Bado ru, ciao Continuiamo con la seconda riga Abbiamo detto Be shab migam pisham be mune Quindi abbiamo coniugato guftan Man migam, tomigi, umige, momigim, shomomigi e uno migam Qua be shab man migam Quindi alla notte io dico che cosa? Pisham be mune Che da me, presto a me rimanga Quindi il secondo verbo cos'è? Be mune Il verbo è mondan Mondan, rimanere Rimanere qua è coniugato al congiuntivo come ho spiegato Perché quando abbiamo la sequenza di due verbi Il primo come migam è normale Quindi io dico man migam Invece il secondo Il mi se ne va Perché la particella dell'indicativo se ne va E attacchiamo una be Quindi è facilissimo Basta attaccare una be al posto di mi Quindi abbiamo già il nostro congiuntivo Quindi sappiamo in questa lezione che quando un verbo segue un altro verbo usiamo sempre be Quindi congiuntivo la formula è così Facilissimo Mi indicativo se ne va Si attacca una be alla radice del presente E poi viene coniugato normale alla fine Quindi che man bemunam Che io rimanga Che tu bemuni Che u bemune E così via Man mimonam Quindi mi sempre la particella dell'indicativo presente Man mimonam Io rimango Quindi nella parlata diventa man mimuna Quindi prima faccio formale Poi faccio quella parlata Tu mimoni Tu rimani O Tu mimuni U mimonad Oppure U mimune Nella coniugazione formale Ad è della terza persona singolare Invece quando lo facciamo alla parlata diciamo mimune E Mo mimoni Oppure Mo mimunin Shomo mimonid Oppure Shomo mimunid Mimunid O mimunin Possiamo o mettere mimunid O mimunin Che mimunin è molto più dolce E ishon Mimonand Mimonand Oppure Uno mimunan Qui ho introdotto un po' Della coniugazione formale Però ripetendo Su vari verbi Fate abitudine Non è tanto difficile Perché abbiamo solo sei persone Rispetto a Una lingua per esempio come arabo Che ha quattordici persone da coniugare Quindi Su questa cosa Io credo che La grammatica Persiana Sia abbastanza facile Sia abbastanza facile Sia abbastanza facile Sia abbastanza facile